Farò una poesia di puro nulla di Guilhem de Péthieu. Farò una poesia di puro nulla. Non sarà su di me né su altrui. Non sarà sull'amore né sulla gioventù né su nient'altro che di anzi l'ho creata dormendo a cavallo. Non so in che ora sono nato. Non sono allegro né irritato. Non sono un estraneo né un familiare e non posso altrimenti perché così fui stregato di notte sopra un alto poggio. Non so se dormo né se son sveglio se non me lo dicono. Per poco non mi sei spezzato il cuore per un profondo dolore e non me ne importa un fico per San Marziale. Sono malato e credo di morire e so soltanto ciò che sento dire. cercherò un medico a modo mio ma non ne conosco di tali. Sarà un buon medico se mi può guarire ma non se peggioro. Ho un'amica non so chi sia che mai l'ho vista in fede mia. Nulla mi ha fatto che mi caccia o mi urti né me ne importa che mai normanno o francese è stato mio ospite. Non l'ho mai vista e l'amo tanto. Non m'ha fatto mai favori né torti. Quando non la vedo mi sento bene. Non mi importa nulla che ne conosco una più gentile e bella e che vale di più. Non so in che luogo stia se in poggio in piano. Non oso dire che torto mi faccia. Meglio che taccia. E ben mi pesa che resti qui. Perciò me ne vado. Fatta ho la poesia. Non so su chi. La manderò a colui che tramite altri l'invierà verso il Poitou affinché mi mandi la controchiave del suo astuccio.